Well, that's another story entirely. He had always been mommy and daddy, sweetheart. No, andiamo qua, andiamo qua, andiamo qua. Vieni qua, cretina. Maronna mia, raga. Sì, va bene. Oh, io l'avevo fatta. Ah, music. Oh, Dio. Scusate. Scusami. Ho baggato il gioco. C'è una strada invisibile. Stiamo volando, ragazzi. Oh, la macchina di Harry Potter. Stiamo volando. Vai, vai. Stiamo volando, ragazzi. Oh, no, il copyright. Sì, vabbè, ma almeno metti come era il pulsante per non farsi vedere dai babbani. Non c'è. No, proprio. Poi, un mese dopo, Marta mi ha scritto che erano passate l'erogina e che c'erano un soffino di questa macchina. Bella lavandaia. La lavanderia proprio. Certo, ho belli calzettoni. Eh? Qualcuno glielo sta proiettando. Sì. Lo sapevo. C'è posto, credo. È una scupa, quella. È una rosa. Ah, scusami. T'arriva una scupa. Ah, ma del famoso film... Che crisi. Che crisi. Che crisi. Che crisi. Che crisi. Oh, Dio mio. C'è uno cazzava questa, Dio? Ah, quindi gliel'ha fatto lei, gliel'ha fatto, quindi. Eh, sì, capito? Non c'è tutta dove. Vabbè. Non c'hanno niente da fare queste Mi fa troppo ridere sta cosa Oh, questa cosa qua Ma questo fai giravolta No, non muoio Serena, Serena Ero io quel personaggio Tu ori là Ma che Io non ci posso credere Vergognati, io non sapevo Ma ti senti i modi Mi sono confusa Mi sono confusa Allora Guardi che all'inizio avevo messo lui Io capisco che non sei mai entrata nella partita Però canso la parola a cambiare personaggio No, scusami Aspetta Io all'inizio della partita avevo messo lui Poi l'ho totalmente scordato Che l'avevo cambiato Grazie a tutti